www.mesmerism.info Ah perfetto, grande! Una se ne è andata e sono 4 Ora sei staccato, quindi gioco dalla raccetta Sei staccato, quindi se deve andarsene la fai andare, bravissimo Pratico un cerniotto, non so, lo so Tranquillo, bravissimo Vai E' una besta, è una besta, è un best shot Aspetta un secondo E così se lei adandasse non lo faccia Piano piano Quando siamo fuori gli scogli, i problemi non c'erano Se lei è da scendere non la forzate No, non lo so forzate Grazie Grazie Piano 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 Noi premura non ne abbiamo Così e qua Così C'era tanto il filo Già si qua Piano, sempre piano o no? No, piano piano Allora, piano piano Ma dove sta il vento? Al centro della terra E' lì quella del fondo Guarda, non è che era Piano piano Un'amore che è a capire della palla Un po' che sia Che sia Dalla palla Anche se non bevo ancora quel cazzo di gioco No Guarda Piano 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 Che cosa stiamo alleggerendo? Piano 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 Ma Piano Ma Piano Mamma Piano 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 Ma Non inner Ma lo è una gran bruna madonna mia madonna mia è un grande ah è un grande madonna te l'avevo detto aspetta bella grande giovanissimo yeah eee eccesso perra ma già l'ho sentito che già mangiava e quindi mi sono messo a duro madonna mia ragazzi l'alaccia la potenza dell'alaccia la potenza dell'alaccia benvenuto sul Pepe Switch yeah madonna mia madonna mia madonna mia brava ma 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 madonna mia Grazie a tutti.